questa benedizione benedice il cibo riconoscendo che viene da Dio e chiedo la benedizione di Dio su noi stessi che possiamo usare il cibo nel servire Dio e di tenerci in mente anche chi ha bisogno O Lord, bless this food to our use and ourselves in your service and keep us mindful of the needs of others Amen